Promuovere il patrimonio storico, artistico e linguistico della piccola patria, un obiettivo ampio che da un'ampia iniziativa viene perseguito. Iniziativa che torna quest'anno, lo fa nella sua collocazione che è tradizionale dal 2014, dal momento in cui è stata ideata dalla Società Filologica Friulana. Stiamo parlando della Settimana delle Culture Furlane, la settimana della cultura friulana, della quale parliamo questa mattina nel dettaglio con le anteprime su questa edizione con il presidente della Società Filologica Friulana, Federico Vicario. Buongiorno a lei. Buongiorno a tutti. L'anno Sì, scorso ecco, diciamo, ci siete stati no, comunque, lo dicevamo, quest'anno si torna a maggio, che è la collocazione naturale, ma traendo beneficio da quella che è stata l'esperienza dello scorso anno, nella quale avete voluto mantenere comunque l'appuntamento in autunno con un'edizione streaming, e dunque si riparte da lì? ma sì, direi di sì, diciamo, ci siamo fatti forti di quella che è stata l'esperienza dell'anno scorso che come tutti sanno, insomma, in tempi di pandemia ha, diciamo, provocato un cambiamento anche di prospettiva, ecco, di prospettiva e di modo di quella che è la comunicazione e la promozione anche dei valori e dei contenuti di quella che è l'identità, la cultura, la lingua, le tradizioni, il nostro territorio. Per cui diciamo quest'anno, con l'esperienza dell'anno scorso, abbiamo pensato a una settimana di culture furlane promossa prevalentemente sulla piattaforma streaming dedicata, che è appunto che si trova al sito settemane.it. E però diciamo senza trascurare quelle che sono alcune occasioni per riportare la partecipazione del pubblico, dei cultori e degli interessati anche alla dimensione in presenza. Devo dire che la prima cosa, diciamo, cioè la prima cosa da dire sulla rassegna di quest'anno è, diciamo, marcare l'alta partecipazione, ormai devo dire tradizionale per la rassegna, di tanti comuni, di tanti enti, di tante associazioni alla costruzione di questa manifestazione. Pensiamo che sono ben 48 i comuni che partecipano quest'anno e altre 42 sono istituzioni, enti, pro loco, insomma associazioni che, diciamo, condividono con noi questo lavoro. I numeri che posso dare sulla settimana, che appunto ricordo si terrà dal 6 maggio al 16 maggio, quindi tra l'altro anche due date, tra virgolette, simboliche, ecco, cioè simboliche, perché abbiamo il 6 maggio che tutti purtroppo, insomma, ricordiamo per il terremoto del 1976, fino al 16 maggio che è il giorno dell'Ascensione, quindi a, diciamo, disegnare una sorta di percorso, ecco, verso la rinascita, ecco, insomma, cioè verso la rinascita anche di quella che è la cultura e la promozione della cultura per la nostra terra. Ecco, e quindi quanti sono gli eventi che verranno presentati, insomma, anche se in modo sommario la prossima settimana con la conferenza stampa? Beh, abbiamo ben 42 eventi tra diciamo sulla piattaforma, tra appunto convegni, conferenze, presentazioni, diciamo manifestazioni che sono anche musicali, che sono anche teatrali, che sono anche di cucina, più altre 37 manifestazioni pensate soprattutto per i ragazzi, quindi per i percorsi di lettura con le biblioteche, con le maratone, diciamo per le scuole, più altri 23 eventi in presenza. Ecco, quindi abbiamo anche una parte di eventi in presenza, soprattutto per quello che riguarda le visite guidate, quindi per esempio sul Museo degli Saganis, ecco, del Friuli occidentale, piuttosto che Ovaro, piuttosto che a Gorizia. Ecco, quindi abbiamo anche alcuni eventi che si possono svolgere in spazi aperti, sempre per conoscere meglio quelle che sono le bellezze e quelle che sono
quello che è il patrimonio, ecco, del nostro territorio. Lo dicevamo prima, appunto un obiettivo importante, vasto, ci ha dato i numeri degli appuntamenti che spaziano davvero anche tra diversissime tematiche. In questo sta anche particolarmente l'interesse delle settimane, che incontra davvero anche tutti i gusti proprio di chi la vuole seguire, va ad affrontare diverse particolarità della cultura friulana. Ci può anticipare Sì. qualcosa sugli eventi che quest'anno ci saranno? Mi pare che ne siate anche molto voi stessi soddisfatti, insomma, poi si lascia sempre al giudizio del pubblico, ma vi presentate con la convinzione di aver fatto qualcosa davvero di speciale quest'anno? Sì, penso di sì. Diciamo, una parte di questi eventi, come sempre, sono dedicati alla presentazione di momenti importanti della nostra storia, personaggi importanti, produzioni importanti. Tra questi appuntamenti particolari abbiamo per esempio una parte di convegni e conferenze. Ecco, tra questi convegni e conferenze abbiamo una bella partecipazione, una bella collaborazione con la Fondazione De Claricini per ricordare quello che è il riflesso, ecco, dell'eredità dantesca sul nostro Friuli. Ecco, quindi abbiamo diversi appuntamenti che riguardano quella che è diciamo, quella che è la presenza, ecco, di Dante in Friuli, i suoi riflessi, tutte le traduzioni di Dante in friulano, non soltanto della Divina Commedia, ma appunto presenteremo anche La Vita Ignove, quindi che è l'opera giovanile, insomma l'opera giovanile di Dante nella sua versione friulana. Poi abbiamo altri convegni importanti, in particolare sulle scritture, sulle carte, sui documenti venzonesi antichi. Poi abbiamo un bel convegno sugli archivi delle banche, ecco, quindi sul trattamento, ecco, di quelli che è la documentazione, no? Degli istituti di credito, dei monti di pietà, eccetera. Abbiamo poi un evento sul costume popolare, poi abbiamo tutta quanta una serie di diciamo, filmati prodotti da varie realtà culturali nostre, e abbiamo anche due anteprime teatrali veramente interessanti che sono l'anteprima dell'opera Guarnerius e Tra Lus e Scur, che è la versione, diciamo, friulana di Carlo Tolazzi dell'episodio tragico dei diciamo, fusilars di Cercivento. Settemane.it, allora il sito cui fare riferimento, anche perché tutti gli eventi, ne abbiamo avuto un'anticipazione questa mattina, saranno lì raccolti appunto per darci il quadro dopo la presentazione di quello che potremo e che potrete voi da casa seguire anche online. Noi ringraziamo il Presidente della Società Filologica Friulana, Federico Vicario, per essere stato con noi questa mattina dal 6 al 16 maggio, dunque settimane delle culture furlane. Buona giornata a lei. Grazie, arrivederci a tutti.